Questo sta parlando italiano, mo la posticcia, non tu. Non so cosa fare. là-bas. Il y a un taxi, on va demander.
Ils n'arrivent plus, ça y est. Look at everyone. Perfecto, o sea.
C'è un po' di problematiche qua. Aspetta, vero? Sì? Certo. No, no, no. Del filo, del filo. Ah, c'est... I think for the